Alle 7:26 del 27 luglio, buongiorno Sicilia da Michele Cucuzza. Da Angelo Gagliano. Cominciamo con la Sicilia al buio, una storia atroce. A Palermo una donna di 61 anni, Francesca Marchionne, è stata trovata senza vita dentro un ascensore. Era in un edificio di via Oreto, l'ascensore è rimasto bloccato tra due piani. La donna sarebbe rimasta dentro questo piccolo contenitore per diverse ore senza che nessuno si è accorto di nulla, senza che nessuno ha fatto nulla. Sarebbe entrata alle 7 del mattino, secondo quanto hanno poi riferito alcuni inquilini. C'è stato il blackout e poi a quel punto più nulla. I vigili del fuoco sono stati chiamati molto tempo dopo dai residenti del palazzo. Una storia veramente terribile che fa salire così a 4 il bilancio dei morti a Palermo, non solo per blackout ma anche per incidenti. Intanto si fanno i primi bilanci degli interventi dei vigili del fuoco e delle guardie forestali per gli incendi, 4.000 gli interventi. Per la forestale dietro c'è quasi sempre la mano dell'uomo ed è una valutazione condivisa dal presidente Schifani. La regione Sicilia chiede lo stato di crisi per il ministro Musumeci che oggi pomeriggio riferirà alla Camera. Occorrono centinaia di milioni per mettere in sicurezza i territori. Intanto si è saputo che per fortuna si è salvato il pilota caduto con l'elicottero antincendi. Vediamo. Il governo Schifani ha dichiarato lo stato di crisi e di emergenza regionale e richiesto al governo nazionale il riconoscimento dello stato di emergenza per gli incendi e l'eccezionale ondata di calore in Sicilia. Secondo una primissima stima fatta dalla Protezione Civile siciliana, i roghi che negli ultimi 2 giorni hanno devastato l'isola hanno causato oltre 60 milioni di euro di danni. A questi bisogna aggiungere gli oltre 200 milioni di euro quantificati dagli ispettorati provinciali dell'agricoltura per l'eccezionale ondata di calore e gli altri danni in fase di determinazione per la distruzione di produzioni e strutture agricole a seguito degli incendi. 48 ore di inferno, di fiamme in varie parti della Sicilia e non solo a Palermo, incendi in tutto 338 che hanno visto impiegati 4.585 uomini e donne tra personale in divisa e lavoratori forestali con 748 mezzi antincendio utilizzati, 26 gli interventi di velivoli nazionali e 53 quelli degli elicotteri regionali con oltre 1.300 lanci. Il presidente Mattarella, preoccupato per la situazione, ha telefonato al governatore Schifani. Il presidente della Repubblica ha manifestato la propria solidarietà e vicinanza al popolo siciliano, dichiarandosi disponibile a eventuali interventi anche in prima persona se necessari. E sull'origine dei roghi la procura ha aperto un'inchiesta innanzitutto per capire se dietro ai tanti incendi che hanno messo in ginocchio la Sicilia c'è una regia comune. Infine è stata disposta l'autopsia sui corpi dei 2 coniugi Salvatore Cometa e Teresa Monastero di 78 e 76 anni, morti carbonizzati per cause ancora da accertare nella loro abitazione in fondo Orsa a Cinisi. Anche a Catania nel frattempo si contano i danni causati dagli incendi e dal blackout di acqua e luce. Fortunatamente da oggi la temperatura si dovrebbe abbassare, infatti sì, le previsioni hanno dato il bollino giallo. Vediamo. L'ondata di grande caldo portata da Caronte da giovedì si attenua, lasciandosi alle spalle, almeno per tutta la settimana, quei picchi che sono arrivati a sfiorare i 50 gradi in alcune zone dell'isola. E Catania lascia il bollino rosso fisso che ormai si portava dietro da giorni, con le previsioni che annunciano per giovedì temperature in calo, mentre venerdì e sabato torneranno a risalire leggermente, mantenendo il bollino giallo fino al weekend. La colonnina di mercurio scenderà anche di 13 gradi. Venti più freschi settentrionali spazzeranno via del tutto la calura opprimente dell'anticiclone africano, ma il caldo rovente che ha dominato l'isola in questi giorni ha provocato innumerevoli danni su più fronti, una scure che si è abbattuta sulla salute pubblica con l'interruzione di energia elettrica ed erogazione idrica, un fatto che ha scoperchiato il vaso di Pandora, rete e centraline di un sistema inadeguato come lo ha definito il ministro per la protezione civile Musumeci. Mentre a Catania i cittadini sono scesi in strada in diversi quartieri per protestare e un gruppo si è recato sotto la sede Enel di via Domenico Tempio, il sindaco di Misterbianco Marco Corsaro, comune anche questo sprofondato nel blackout, come componente del direttivo ANCI Sicilia, l'Enel l'ha denunciata per interruzione di pubblico servizio.
Sul fronte degli incendi, le migliaia di interventi effettuati da vigili del fuoco, forestali e protezione civile hanno fatto scendere il numero dei roghi da domare, anche se nel catanese c'è stata una notte di fuoco che non ha risparmiato case, stabilimenti, appezzamenti di terreno e strutture come la pineta dei Monti Rossi di Nicolosi, la Timpa di Acireale, Santa Venera al Pozzo e le zone di San Nicolò, Acicatena, Zafferana, Pedara e vaste aree dell'Interland. Eccoci di nuovo insieme, Buongiorno Sicilia, sono le 7:31, possiamo passare ai giornali siciliani. Angelo. Passiamo ai giornali siciliani, cominciamo con la Sicilia di Catania, che ha un titolo con una foto, accompagnata da una foto allo stremo. Questo è il concetto espresso, vedete, estate d'inferno, ancora roghi, la mano dei piromani, schifani pazzi, il vigile del fuoco dicono turni disumani, elicottero della forestale in avaria ma si salva il pilota, danni stimati intorno a 60 milioni ma 200 milioni in agricoltura. Il Consiglio dei Ministri ha dato il via libera, è arrivato il Consiglio, lo stato di emergenza. Meloni dice disastri continui, serve un piano, Mattarella agire per il clima. Questa è la sintesi di una situazione davvero complicata per la questione clima. Fontanarossa, prime verità sul rogo, le verifiche sulla catena dei ritardi. Vediamo cosa dice la verità sotto. Il Partito Democratico, commissionare SAC, Salvini parla di prematuro. Magari nelle pagine interne vedremo di approfondire a proposito di questo tema. Eccolo qui, guarda, Fontanarossa, quei minuti di fuoco. C'è l'inchiesta, la prossima settimana a Catania, 2 super periti. La catena dei ritardi o omissioni, il procuratore Zuccaro, accertamenti ad ampio raggio e non riguardano soltanto l'origine dell'incendio. Queste sono le parole del procuratore di Catania. E intanto torna a parlare il ministro Urso, danno di reputazione al sistema turistico siciliano, SAC inadeguata, il PD invoca il commissariamento, Salvini ribadisce è ancora prematuro. Questo è il tema relativo all'aeroporto di Catania. Meloni, disastri continui, ora piano di prevenzione, Sicilia presto i primi fondi, stato di emergenza la prossima settimana, Mattarella chiama Schifani, interventi in prima persona, caos voli, 10 milioni per risarcire i turisti, quindi danni su danni. E poi ancora quanto avvenuto a Pantalica, elicottero urta i cavi, il pilota riesce ad atterrare salvo, soltanto fortunatamente qualche ferita per il pilota. E poi dietro al fumo c'è l'ombra dei piromani, ancora roghi nel Palermitano, sta indagando la procura, resta l'emergenza blackout a Catania. E il governatore Schifani, atti dolosi, sono pazzi esaltati, la galla, reati mafiosi, i vescovi, mani diaboliche. Quindi c'è ancora un'anima nel condannare questi episodi che mettono a rischio non solo quello che è, insomma, il patrimonio, il nostro patrimonio in termini di ettari di bosco, di macchia mediterranea, ma anche la vita stessa delle persone. A Catania andiamo nello specifico per quanto riguarda la situazione complicata che c'è sulla città, per luce e acqua ancora disservizi e la sanità in affanno, tra gli effetti del blackout il pronto soccorso come girone infernale, perché hanno fatto un'indagine, sono andati al pronto soccorso e anche lì la situazione difficile. È davvero difficile. E sull'emergenza incendi pesa la carenza di uomini e mezzi. A parlare sono ancora una volta i vigili del fuoco, il grido d'allarme lanciato dalle sigle sindacali dei vigili del fuoco e le storie di angoscia di soccorritori e residenti. Questo è la situazione. Per quanto invece, restando sempre sulla città di Catania, parliamo di giustizia. E il titolo, Carmelo Zuccaro nominato dal CSM procuratore generale, nomina a sorpresa, mancava solo il voto del plenum del Consiglio Superiore della Magistratura. Carmelo Zuccaro è il nuovo procuratore generale di Catania. Dal voto si sono astenuti solo 2 componenti di area del CSM, l'insediamento avverrà il 15 di settembre. Altra notizia che riguarda dunque la città di Catania e poi una storia
storia che arriva sempre dalla città etnea, morte di un bimbo prematuro al Cannizzaro condannato a un maxi risarcimento. L'ospedale ha presentato appello ed è in corso il processo di secondo grado. Adesso lasciamo la Sicilia ma andiamo a Palermo per questa bruttissima notizia che abbiamo dato anche in apertura stamattina. Morire di blackout, donna bloccata nell'ascensore. C'è un'altra vittima dell'emergenza incendi, si contano i danni, turismo e agricoltura. Leggiamo qualcosa in più. Una donna di 61 anni è morta intrappolata nell'ascensore della sua abitazione in tilt a causa del blackout. È la quarta vittima diretta o indiretta degli incendi e dell'ondata di calore degli ultimi giorni in Sicilia, e a Palermo continua intanto a bruciare la quarta vasca nella discarica di Bellolampo e tra i residenti adesso scatta l'allarme diossina mentre si iniziano a quantificare questi danni dei roghi che ammontano a 60 milioni di euro e hanno provocato problemi anche al turismo, con il 40% dei turisti che ha disdetto le vacanze in Quindi Sicilia. loro hanno quantificato già che c'è quasi la metà dei turisti che hanno detto addio alla Sicilia. Questo è il danno che hanno provocato con l'incendio all'aeroporto. E poi ancora fuoco nella discarica di Bellolampo, lo sottolineo, ora la città, come dicevano, ha paura che possa esserci l'aria inquinata. E andiamo sempre in tema di incendi, inferno ad Acicatena, il paese fantasma, ci affidiamo solo alla Madonna. Questo il resoconto per quanto riguarda la città di Catania, la provincia di Catania. Come vedete si torna a parlare della vittima nell'ascensore, morire di blackout, donna intrappolata nell'ascensore in tilt. La quarta vittima in qualche modo è legata agli incendi e anche all'ondata di calore. È una 61enne che ha perso la vita in un palazzo di via Una Oreo. storia veramente incredibile. Come si può morire a 61 anni dentro un ascensore Intrappolata in senza un ascensore. che nessuno intervenga? E ancora proprio si fa nello specifico la conta dei danni. I roghi costano 60 milioni, centinaia di ettari in fumo, i turisti lasciano la Sicilia, il governo studia uno stanziamento da 10 milioni per risarcire i turisti. Per Coldiretti serviranno 15 anni per rigenerare gli alberi andati distrutti, quindi praticamente più di un decennio. Ancora uno focus sempre sulla emergenza incendi, mezzi vecchi, ritardi, soldi nel cassetto, così i piani antincendio fanno cilecca. 120 autobotti per i forestali comprate nel 2022 e mai viste, presidiato solo il 60% delle torrette di avvistamento, quindi c'è una carenza. Insomma, i mezzi ci sarebbero, ma mancano le persone, soltanto il 60% delle torrette, diciamo, che danno poi l'allarme è presidiato. Questa è la Repubblica, che poi torna anche sulla polveriera Bellolampo, perché c'è ancora fuoco, ci sono delle nubi neri, c'è ansia per i gas che si sprigionano nell'aria. Gli operai della RAP, con l'aiuto di un Canadair, cercano di spegnere l'incendio in discarica. L'ARPA darà il responso in 72 ore, rilevato un aumento intanto del benzene nell'aria. Lasciamo Repubblica Palermo, adesso andiamo sulla prima pagina del giornale di Sicilia. Aiuti alla Sicilia bruciata, riunione del Consiglio dei Ministri, tra pochi giorni lo stato di emergenza e i primi fondi. Conta dei danni, 260 milioni, perché si mettono anche quelli legati all'agricoltura. Il ministro Musumeci, risarcimenti pure ai turisti, questo è quello che scrive e che dice il ministro. Poi c'è questa foto che è piuttosto eclatante, Michele, guarda, siamo a Borgonuovo, abitanti del quartiere in fuga dalle case per un incendio, e quindi tutti con trolle in mano, valigie, zaini, insomma tutto quello che può servire messo in fretta e in furia in queste valigie. Poi ci sono dei racconti, il forestale ustionato era come una torcia, le cause dei roghi, arriva una task force per cercare di capire. La Coldiretti, stremati, bestiame e piante. Poi ci sono altre notizie che riguardano sempre la Sicilia, bande delle spaccate, ci sono stati altri 2 assalti sempre a Palermo, via Roma liberata, questa è una questione che riguarda la città di Palermo, torna il doppio senso di circolazione. E poi
due notizie che poco hanno a che vedere con, diciamo, la Sicilia in maniera diretta, perché il mondo della musica piange. Sinéad O'Connor aveva 56 anni e invece ci sono altre notizie che arrivano dal Vaticano. L'inchiesta in Vaticano, i fondi della segreteria di Stato, chiesta la condanna a 7 anni per il cardinale Becciu. Adesso siamo alla Gazzetta del Sud, che in prima pagina mette subito il dato legato proprio ai danni patiti dalla Sicilia per tutte queste serie di emergenze. In Sicilia danni per 260 milioni, atterraggio di fortuna per il pilota di un elicottero nel siracusano, un elicottero che dava una mano per spegnere gli incendi, le prime stime delle conseguenze provocate dai roghi a Messina e provincia. Si parla di disastro. E poi ancora, entro una settimana, le risorse attese delle 5 regioni in stato di emergenza. A stretto giro leggiamo qualcosa in più: la prossima settimana le prime risorse per sostenere le regioni che hanno dichiarato lo stato di emergenza, Lombardia e Sicilia in testa, poi Veneto, Emilia e Friuli, si valutano in centinaia di milioni di euro i danni causati dai roghi e nubifragi degli ultimi giorni, ma annuncia la Premier Meloni l'obiettivo di medio termine: superare la logica degli interventi frammentati varando un piano di prevenzione idrogeologico. Questa è la posizione della Premier Meloni. Poi ancora, sempre sulla prima pagina della Gazzetta del Sud, si parla ancora del ponte sullo Stretto. Continua lo scontro tra Don Ciotti e il ministro Salvini. Unisce due cosche, si vergogni la risposta del ministro. E per cambiare tema e andare a parlare anche di fatti di carattere nazionale, la bellissima giornata di Sant'Anché, la destra compatta ha respinto in Senato la mozione di sfiducia dei 5 Stelle. E poi alla Camera c'è il primo sì, maternità surrogata, reato universale. Una serie di altre notizie che riguardano l'Italia e non solo. Intanto il Vaticano, chiesti 7 anni e 3 mesi per il cardinale Becciu. E poi Kevin Spacey assolto dalle accuse di abusi sessuali, l'attore premiato 2 volte con l'Oscar. E anche qui possiamo vedere il ricordo per Sinéad O'Connor, morta a 56 anni, una voce leggendaria, quello che scrive sulla prima pagina la Gazzetta del Sud. Michele. C'è qualche altro particolare su questa terribile sciagura avvenuta a Palermo, la morte di una donna dentro un ascensore? Dunque pare che la donna, che vivesse sola, è rimasta bloccata appunto per dei blackout che ha colpito la città. Stanno indagando i carabinieri. L'ascensore era fermo tra 2 piani, racconta un residente, con le porte aperte. Per questo qualcuno ha chiamato il 118 e poi i vigili del fuoco. Pare che la donna fosse salita sull'ascensore di mattina. I vigili del fuoco sono arrivati alle 17. È stata trovata la donna dentro l'ascensore in posizione tale da far presumere che sia morta nel tentativo di aprire con tutte le sue forze le porte dell'ascensore, che era rimasto appunto bloccato tra 2 piani. Secondo le voci raccolte nell'edificio, l'ascensore sarebbe stato preso dalla donna verso le 6:30 del mattino. 6:30 del mattino si blocca l'ascensore, 17 arrivo dei vigili del fuoco. Queste sono le informazioni che stiamo raccogliendo in tempo reale. Facciamo una breve pausa, poi tra pochissimo la rassegna stampa nazionale. State con noi, buongiorno Sicilia. 7:47, buongiorno Sicilia, la rassegna stampa nazionale con Angelo Gagliano. E allora cominciamo con le pagine nazionali dal Corriere della Sera. Clima estremo, le prime misure, roghi al sud, emergenza in Sicilia, Milano conta i danni, ancora temporali nel nord-est. Il governo, 10 milioni per la cassa in integrazione, Meloni, intervento per la cura del territorio, Mattarella, appello all'Unione Europea, la sintesi, tutti quelli che sono praticamente i problemi che in questo momento diciamo, dividono l'Italia, hanno diviso l'Italia da un punto di vista climatico, con temporali al nord, fuoco al sud. E qui c'è questa foto che mostra tutta, diciamo,
la stanchezza, devastati i vigili del fuoco, i vigili del fuoco stremati, assetati dopo ore e ore a combattere contro le fiamme che stanno divorando la Sicilia. È una foto davvero eloquente quello che mostra il Corriere. Poi ancora la morte di Purgatori, problemi cuore e polmoni, questo sarebbe stato l'esito della autopsia. La morte del giornalista è stata provocata da problemi cardiopolmonari, l'autopsia disposta dalla Procura di Roma è durata 3 ore, ha confermato metastasi in tutto il corpo, ma restano i dubbi sulle macchie presenti nel cervello. Servirà ancora tempo per stabilire se fossero cellule malate o ischemia. Questa i risultati che arrivano dall'autopsia. L'utero in affitto, reato universale, c'è il sì della Camera, il primo sì, adesso va in Senato la legge. Poi Santanchè, respinta la mozione di sfiducia, lite tra le opposizioni, la ministra, giornata bellissima. E ancora i fondi vaticani, il PM chiede 7 anni per Becciu. Questa la prima pagina del Corriere. Leggiamo anche Repubblica, fisco, il Fondo Monetario Internazionale boccia l'Italia, Meloni oggi a Washington vede Biden, ma arriva il rapporto del Fondo Monetario, troppe sanatorie, no ai ritardi sul PNRR, salario minimo a settembre, la Schlein è pronta a incontrare la Premier, mentre la Fed alza i tassi al punto più alto degli ultimi 22 anni. Questa è la situazione. Intanto c'è il monito di Mattarella, intervenire subito sull'emergenza climatica. E poi il golpe in Niger, il presidente filo-occidentale ostaggio dei militari, Mosca prevede una guerra lunga e allarga l'età per la leva, arriva fino ai 30 anni. Poi una serie di notizie accompagnate anche da foto. Intanto assolto Kevin Spacey, ora cosa resta del Me Too, non colpevole di abusi sessuali. E ancora la maturità del 2023, calano le lodi e i voti più alti, mentre c'è un'eccezione al sud. Pare che ci sono state delle lodi proprio al sud Italia. Siamo alla Stampa adesso con il tema dei migranti, stop al piano dell'Unione Europea, Meloni bisogna rivedere la Bossi-Fini, il PNRR, le imprese a caccia di manodopera, il governo adesso allenta le norme. L'Austria e i Visegrad bloccano l'accordo, scontro sulle deroghe in corso in caso di crisi. E poi ancora, sempre dalla prima pagina, un focus che è legato evidentemente al tema dei migranti, piccoli schiavi, Save the Children, lo sfruttamento dei giovani stranieri, una riflessione che viene proposta dal quotidiano torinese. Si torna a parlare della visita della Meloni negli Stati Uniti, Cina, Africa e armi, la Premier da Biden con i dossier italiani, la tensione sui diritti. E ancora madri in affitto e reati universali, si parla in questo caso di diritti universali e quindi della maternità surrogata. Il clima, stato d'emergenza in 5 regioni, quello che si è discusso proprio in Consiglio dei Ministri. Questa la prima pagina della Stampa. Il Messaggero, autonomia, stop al Senato, a sorpresa la Commissione Affari Costituzionali rallenta l'iter veloce chiesto da Calderoli, il caso del gruppo sui LEP presieduto da Cassese che non va in audizione, Boccia parla di opacità. E poi ancora Purgatori, il collasso dei polmoni avrebbe provocato la morte, l'autopsia esclude l'infezione, a settembre risultati della biopsia sui tessuti cerebrali. E poi ancora l'inchiesta al Vaticano, fondi del Vaticano, il PM 7 anni alla Cardinale Becciu, questa è la richiesta di condanna. E ancora un dossier del Censis, allarme fake news, Barachini dice giornali la difesa migliore, e quindi bisogna sempre attenzionare la fonte della notizia. Passiamo ad Avvenire, bimbi no all'affitto, questa è l'apertura scelta dal quotidiano dei Vescovi, la Camera ha approvato il divieto universale di maternità surrogata, così sarà reato in Italia anche se realizzato, pensa, all'estero, la ministra Roccella, giornata importante. Poi foto notizia,
piuttosto forte è anche questa: i migranti mandati a morire nel deserto, respingimenti dalla Tunisia verso la Libia, ma ci sono davvero continue stragi, continue morti. Il Sud continua a bruciare, Mattarella agire subito, questo è l'invito del Capo dello Stato. Siamo al Fatto Quotidiano con la foto che mostra la ministra Santanchè, 6 balle in 5 minuti, questa è la sintesi fatta dal Fatto Quotidiano. Salva per ora, sfiducia Movimento 5 Stelle respinta da destre e renziane, questa per la vicenda Santanchè. Ma intanto la Sicilia di Musumeci, droni, giocattole, 106 sigle idriche, il ministro ed ex presidente si autoassolve da commissario dei rifiuti, acquistò 88 velivoli antincendio non professionali e fallì tutti i progetti sull'acqua. C'è l'attacco del PD con Corrado, errori anche nostri, ma la destra punta solo sul gas. Questo è il titolo che riguarda proprio la Sicilia e l'emergenza incendi che si sta vivendo, che abbiamo vissuto in questi giorni. Italia da salvare, le misure anticatastrofi, Meloni, ora un piano per la prevenzione, Mattarella agire sul clima, cassa integrazione per edilizia ed agricoltura. Ancora leggiamo, la sinistra va in 1000 pezzi anche sull'utero in affitto, la Camera dice sì al reato universale, mentre il Senato respinge la sfiducia a Santanchè. Ho detto, dice, la verità. E poi c'è una sorta di dietrofront, comunque un passo indietro del Presidente del Senato La Russa, non direi più quelle frasi su mio figlio. A metà pagina Saviano finisce fuori dalla RAI, si legge ancora sul giornale, parte subito il soccorso rosso. Fine dell'agonia mondiale, SpaceX assolto da tutti i reati. E poi Federica Pellegrini perde il record, ma sarà mamma, questo il titolo scelto dal giornale. Adesso vediamo la prima pagina del manifesto, la foto come sempre che accompagna il titolo principale, Fratellini d'Italia, il titolo, alloggi di fortuna, lavoro minorile, diritto negato a scuola e salute. Un rapporto di Save the Children denuncia le condizioni di vita e di sfruttamento dei figli di braccianti nelle campagne di Latina e anche di Ragusa, quindi in qualche modo ci tocca in maniera diretta. Poi Cina, Italia, Stati Uniti, Meloni alla Casa Bianca, addio alla via della seta, e poi il primo sì alla GPA, reato universale. La Camera approva la legge che punisce la gestazione per altri. GPA, anche, gestazione per altri. Sì, l'abbreviazione, anche se viene effettuata comunque all'estero. La prima pagina anche dell'Unità, una foto che si ripete stamattina, la vediamo un po' su tutti i quotidiani. Sostiene Piantedosi, lasciar morire le persone di sete è un diritto umano. 9 immagini di morte provocate da Tunisi su mandato europeo, insomma, su questo accordo che è stato realizzato. È un titolo polemico, naturalmente. Certamente, e anche qui vedete la gestazione per altri, ora è un reato come il reato di strage. Santanchè la spunta, ma per Meloni è un problema. Si legge ancora sulla prima pagina dell'Unità, un paio di titoli ancora. Intanto leggiamo il Tempo, non ne azzecca una, opposizione spaccata al voto e la mozione di sfiducia per Santanchè viene respinta. Su Saviano via dalla RAI, il PD va in tilt e chiede di ricorrere all'antimafia, e sulla maternità surrogata scambi di accuse e veleni, la maggioranza approva. Sono tutti flop secondo il Tempo, evidentemente della sinistra. Partono i lavori per il Giubileo, Gualtieri chiede pazienza ai romani, questo dice il ministro. In confronto a quello che dovrete sopportare, la monnezza mi sembrerà l'ultimo dei problemi. Mattarella e il clima, l'Unione Europea intervenga, il monito del Quirinale, il Premier assicura aiuti rapidi, c'è l'ok al disegno di legge, al decreto legge per il caldo. Poi ancora la giustizia vaticana, condannate Becciu a 7 anni. Anche qui Pellegrini incinta, la Divina avrà presto una bambina, questo si legge sul Tempo. E allora
Leggiamo anche la prima pagina stamattina della Nazione di Firenze, il prezzo dei disastri, 35 miliardi, l'analisi Eurostat sul costo della calamità in meno di 10 anni, zero prevenzione, si interviene solo quando scatta l'emergenza. A Milano l'esercito libera le strade dagli alberi crollati, Sicilia il fuoco non arretra, il governo più Canadair, rimborsi anche ai turisti. Anche qui viene messo in evidenza la soluzione di Kevin Spacey, seconda assoluzione, molestie, le lacrime di gioia dell'attore travolto dal Me Too. Andiamo avanti con i giornali ancora in prima pagina. Possiamo leggere anche stamattina qualche approfondimento, visto che abbiamo la possibilità di farlo, e l'approfondimento che scegliamo oggi proprio dalla Stampa. Vedete, il clima stato di emergenza per 5 regioni, la Meloni ora puntiamo per un piano per la prevenzione, decreto caldo, il Consiglio dei Ministri ignora le richieste di cassa integrazione per i lavoratori stagionali più esposti alle intemperie, stanziati 10 milioni di euro con la possibilità di finanziare anche sospensioni di qualche ora per chi lavora nei campi e nei cantieri. Ma si parla anche di Palermo che continua a bruciare, come vedete sulle pagine interne della Stampa, viaggio nella discarica della città, serviranno 7 giorni per spegnere le fiamme, resta vivo l'incubo diossina, il sindaco scampata una strage peggiore, e anche qui si ripropone la foto con i vigili del fuoco stremati per lavoro fatto incessante per moltissime ore. Ancora approfondimenti dalle pagine interne sulla vicenda della guerra in Ucraina, la leva per i trentenni, questa è la mossa di Putin perché Mosca si prepara ai tempi lunghi, ha alzato il tetto di età per le reclute, stretta sui renitenti per i governatori, ha approvato mini Wagner statali, antisabotatori. Insomma, la Russia continua in qualche modo a prepararsi ad una guerra piuttosto lunga. Putin cerca alleati adesso in Africa e Shoigu celebra la Corea del Nord, pochi leader al summit indetto da Mosca, scetticismo sul grano e attesa sulla Wagner. Quindi una evoluzione, tutta una vicenda in evoluzione, quella del conflitto in Ucraina, che adesso lasciamo come tema. Anzi no, guarda, anche la Stampa torna su questa vicenda, la guerra santa di Putin, scrive il presidente circondato da icone, pope e candele, sprofonda nel misticismo, dopo 70 anni di ateismo di Stato, il culto nazionalista sposa croci e Kalashnikov, una foto piuttosto eloquente, quella che ci mostra la Stampa. Bene, sono le 8, grazie ad Angelo per questa lunga e interessante rassegna stampa nazionale, guardiamo un po' il tempo. State con noi, buongiorno Sicilia. Un saluto e bentrovati da Clara Ventura di Trebi Meteo nella giornata di giovedì. Alta pressione dominante su tutto il nostro territorio, via libera quindi al sole, anche se di tanto in tanto si farà vedere qualche nuvola di passaggio ma senza effetti. Sulla Sicilia sarà una giornata ampiamente soleggiata in un contesto stabile, asciutto, con al più lievi velature in transito ma comunque senza effetti anche in questo caso. Temperature massime contenute rispetto ai giorni precedenti, con valori che non andranno oltre i 35-36 gradi nelle ore centrali della giornata. Anticiclone delle Azzorre posizionato sul Mediterraneo nella giornata di venerdì, che garantirà nuovamente una giornata estiva con tanto sole, cielo sereno e terso per l'intera giornata, con valori massimi che tenderanno a essere stazionari e che non andranno oltre i 33 gradi. Con questo è tutto, maggiori dettagli sull'app di Trebi Meteo. Da goderci. Non oltre 33, è fresco. Cioè. Allora, scherziamo, 8:02, è con noi il presidente della Coldiretti di Catania, Andrea Passanisi, e qui passiamo invece alle cose molto serie, ahimè, ai danni agli agricoltori in seguito agli incendi, blackout e tutto quanto ha riguardato la crisi di questi giorni in Sicilia. Quanto calcolate? Qui le cifre ballano, si va dai 60 milioni fino ai 200 in agricoltura. Voi avete già fatto una vostra stima? Ma la conta dei danni è in atto, ma la stima
dei danni lascia il tempo che trova, perché oltre al danno economico c'è anche un danno morale, perché l'imprenditore agricolo, il contadino, nell'arco di un paio di ore vede bruciato praticamente l'impegno profuso di una vita. Stiamo vivendo momenti di desolazione, dall'ondata del forte caldo che ha colpito tutta la Sicilia, gli ultimi incendi che hanno diversi e su larga scala, che hanno devastato il territorio, soprattutto sulla zona del versante ionico etneo. Fortunatamente non ci sono vittime, però a essere sacrificata e a piangerne le conseguenze per un'ulteriore volta è l'agricoltura. È vero che ci vorranno molti anni qualcuno parla addirittura di 15 anni? Oltre 15 anni. Oltre 15 anni, perché la macchia mediterranea è stata devastata dal fuoco. Stiamo toccando con mano quella che è la disperazione degli imprenditori agricoli e degli agricoltori, aziende agricole arse dal fuoco, ettari di agrumi, persino ettari di tropicali che negli ultimi anni hanno contribuito nel promuovere, nel dare ulteriore lustro alla nostra, non solo un lustro ma anche primato alla nostra regione. Attività ricettive e case in fuoco, turisti, famiglie sfollate. Ecco, stiamo girando il territorio per toccare con mano quelli che sono i reali problemi e devo dire c'è veramente tanta disperazione. La zona principalmente danneggiata, il versante ionico etneo, da Cireale, Riposto, Giarre, quella zona lì è stata violentemente colpita non solo dal caldo ma soprattutto dal fuoco. Questo è... lei diceva 15-20 anni, ci vuole tanto tempo, ci vuole economia. Veda, poi le dico, è un pensiero soggettivo. Noi facciamo il lavoro più bello del mondo. L'imprenditore agricolo, l'agricoltore coltiva la terra, ma alla fine la finalità è quella di produrre cibo, produrre vita. Mettiamo in conto gli eventi di calamità naturale. Li subiamo, nostro malgrado, ma l'indomani ci rimbocchiamo le mani che magari sorridendo riniziamo. Però il fuoco no. Il fuoco no, perché è un'attività illecita da parte di pazzi, di incoscienti, di piromani senza alcun scrupolo. Che anche lei è convinto che si tratti in gran parte o addirittura totalmente Ma guardi, io il giorno stesso, dolosi. io ho l'azienda là in zona, il giorno stesso allarmato... Cosa coltiva nella sua azienda? Tropicale. Da oltre 20 anni, mango, avocado, passion fruit, da tanti anni, abbiamo fatto tanta comunicazione, siamo stati promotori del territorio. Guardi, io il giorno stesso giravo il territorio stesso per comprendere non solo i danni, ma se qualcuno avesse bisogno di urgenze, quindi io le dico che c'è molta incuria. C'è molta incuria e secondo me il cambio di passo deve essere culturale innanzitutto da parte nostra, perché dobbiamo essere consapevoli e comprendere che noi siamo i primi vigili, dobbiamo vigilare il territorio, perché vigilare il territorio è tutela. Ma le dico che c'è molta incuria sia da parte del privato sia da parte del pubblico. Dico sempre... Non dobbiamo avere paura nel denunciare, nel segnalare, nel denunciare principi di fuoco, gente sospetta, nel segnalare persino il vicino, le dico, che non cura il proprio terreno, nel segnalare i comuni, perché ci sono le zone provinciali, comunali, le zone pubbliche dove c'è sterpaglia. Ora, combinando questo e prendendo un pazzo piromane senza alcun scrupolo, ma noi abbiamo letto stamane con Angelo Canero degli articoli veramente allarmanti, non so se vuoi farne rivedere uno, dove è dato per scontato questo, ma addirittura c'è chi parla di mafia, ma è una cosa insensata. Sicuramente è un sistema mafioso, ma sono criminali, piromani senza alcun scrupolo. Il fatto è che c'è anche una legge regionale, perché la Sicilia è una terra calda. Lo sappiamo, ci sono picchi di temperature altalenanti, ci sono anni in cui si toccano i 32-33 gradi, anni purtroppo per via anche del cambiamento climatico che arriveremo Ora ci arriviamo. Vediamo un attimo, scusa Angelo, possiamo vedere un momento? Sì, siamo sulla Sicilia di guardi nello schermo che ha davanti. Dietro al fumo l'ombra dei piromani. Schifani parla di atti dolosi, pazzi, esaltati, la galla, reati mafiosi, i vescovi, mani diaboliche. Cioè, terribile. Assolutamente. Guardi, girando l'altro ieri, perché il problema è nato l'altro ieri, io vedevo zone limitrofe alla strada dove c'era tanta spazzatura presa a fuoco, lontano da altri incendi. Sterpaglie
prese a fuoco, tutto nasce da lì e ovviamente la mano è diabolica, la mano è per colpa dell'uomo, in questo caso piromane, senza alcun Senza che scrupolo. però finora si sia mai arrivati, non so, a scovare e a snidare questa rete criminale, mafiosa. Direttore, siamo nel 2023, innanzitutto esiste la nostra coscienza, esiste la vigilanza, esiste poter installare, poter dialogare col comune, con le regioni, magari anche con il governo centrale per installare la vigilanza, soprattutto in quei punti di snodo o quei punti dove solitamente parte l'incendio, perché in parte si conoscono. L'importante, ecco, da parte nostra è segnalare e denunciare, ma anche da parte dei comuni, degli enti locali ci deve essere coscienza nel poter tutelare il territorio. Che cosa chiedete? Allora, il governo sta preparando un piano di prevenzione idrogeologico, vedremo poi prossimamente i dettagli di questo piano quando sarà approvato. C'è chi parla della necessità di introdurre l'assicurazione per l'agricoltore. Voi che cosa è che chiedete? A parte l'assicurazione, devo dire, meglio prevenire l'incendio, direi. Ecco, il piano di tutela, di prevenzione, se ne è parlato da anni, e da tanti anni che se ne parla. Credo che ci sia anche una legge dove si impone, dove la legge impone agli enti locali nel preservare il territorio. Ora, se c'è una criticità, perché obiettivamente in questi problemi negli ultimi settimane, nell'ultimo mese la Sicilia sta evidenziando tanti problemi, quindi tante debolezze, tanti punti critici. Se ci sono dei punti critici si apre il dialogo, se c'è qualcosa difficilmente interpretabile si apre il dialogo, perché gli enti locali sicuramente e anche i cittadini devono vigilare sul territorio e preservare che questi eventi incresciosi non accadano. Quindi chiedete anche l'intervento degli enti locali a sostegno naturalmente e al ristoro assolutamente, non solo, io devo dire obiettivamente un plauso ai vigili del fuoco, alla protezione civile, come no, hanno un impegno allo spasimo, si sono impegnati, ma il problema è anche l'organico, la mancanza di mezzi, soprattutto dove? In una terra dove il rischio incendio è dietro l'angolo. E ne mancano 300 almeno. Ecco. Alcuni sono andati a Roma, erano a Roma a fare il concorso. Le voglio chiedere questo, siccome si dibatte tanto in maniera astratta della questione del cambiamento climatico, vorrei che mi dicesse la sua, una persona che, come dire, ha la competenza di chi ha le mani dentro. Tocca con mano. Allora, ecco. il cambiamento climatico da parte mia non è il caldo, è l'imprevedibilità meteorologica. Stiamo vivendo primavere autunnali, autunni primaverili, è un po' il clima che è aleatorio. Poi ci sono eventi imprevedibili ed estremi, la grandinata, la tromba d'aria, questo è il cambiamento climatico, non è l'eccesso di o il troppo caldo, è l'eccesso di caldo, l'eccesso di freddo, il freddo in determinate stagioni in cui non dovrebbe esserci, la siccità, primavera, noi abbiamo vissuto una primavera a 22-23 gradi, da un certo punto di vista ottimale, ma umida, piogge a mai finire, solitamente in Sicilia quando piove a febbraio, a marzo, poi novembre. Piove ad agosto, a settembre, abbiamo avuto aprile, maggio con pioggia infinita, non solo, i mesi prima circa 6-7 mesi di siccità, questo è il cambiamento climatico. C'è responsabilità nostra in questo? Non saprei dirle. Noi facciamo agricoltura e ogni volta che si pianta o si sviluppa un impianto è creare un polmone per tutti. Non saprei dirle, questo bisogna confrontarsi con chi davvero studia il caso e magari valutare le prospettive future per cercare di cambiare. Ma non era prevedibile che potessero capitare sciagure, no? Magari non di queste proporzioni, visto la siccità e visto tutto quello che era successo precedentemente? Direttore, non esiste l'autocombustione, se ne parlò tanti anni fa di incoscienti, magari qualche ignorante che parlava di autocombustione. Non c'è l'autocombustione, non esiste. Stiamo parlando di temperature caldissime che fanno male all'agricoltura, però la prevenzione, il rischio incendio, e mi creda,
l'ho toccato con mano, ho parlato con gli agricoltori, proviene dall'uomo. Ribadisco, pazzi scellerati, incoscienti, criminali, ma anche perché, piromani. Anche perché questi incendi si sviluppano su più fronti, cioè non partono soltanto da un punto, cioè lo stesso incendio nella stessa zona però si aziona con inneschi che partono da 2-3 postazioni. E le dico, il problema ancora più grave nel versante ionico e etneo che in quel giorno c'era tantissimo vento, un vento caldissimo, un vento caldo Vento di africano, scirocco e il incredibile. vento ha, come dire, ha alimentato la fiamma. No, è molto importante quello che hai detto, tutto quanto, ma in particolare sull'origine, insomma, cioè l'autocombustione non esiste, questa è la sostanza. Dobbiamo La abituarci vigilanza forse è necessaria però. Le dicevo, il cambio di passo è culturale, innanzitutto parte da noi, cioè se io ho un terreno e magari accanto a me c'è un vicino che non dà manutenzione ordinaria e straordinaria per mantenere il terreno e quel terreno è a rischio incendio, si deve dialogare col vicino, ma si deve segnalarlo. Le dico, è propedeutico per evitare non solo il problema poi personale nella propria azienda, ma per tutti, ribadisco, centinaia di ettari di macchia mediterranea bruciate dal fuoco. Non solo abbiamo deturpato un paesaggio, abbiamo deturpato un territorio ricco di biodiversità. Storia e tradizione dell'agricoltura. Turisti, tra l'altro. Storia e tradizione dell'agricoltura siciliana, non solo messo in fuga i turisti. Esatto. Non è una grande immagine che diamo, soprattutto perché l'agricoltura, fatemelo passare, vive di l'agricoltura. La Sicilia vive di agricoltura e soprattutto di turismo. Sono in simbiosi. I turisti lasciano la Sicilia, questo è quello che dicono un po' tutti i quotidiani. Grazie veramente a Andrea Passanisi, presidente di Coldiretti, ci ha dato un quadro molto preciso, ci ha fatto capire un sacco di cose e se permette manifestiamo la nostra solidarietà naturalmente per quello che vale. Grazie. Facciamo una breve pausa, poi dopo parleremo del mondo dei social e degli influencer. State con noi, buongiorno Sicilia. Buongiorno Sicilia, 8:16, oggi parliamo di regole per gli influencer, anzi nuove regole per gli influencer, quelli che orientano i follower nella rete. Siamo collegati con Nicole Ronchi che è editorialista di Mo Magazine, buongiorno, benvenuta. Sentiamo l'audio. Perfetto. Alla sua sinistra c'è Martina Ioru che è manager degli influencer. Buongiorno e benvenuta anche a lei. Ma quanti sono gli influencer in Italia, Martina? Troppi. Quanti? Allora, non glielo saprei quantificare con precisione perché non esiste attualmente un database. Magari, sì. Mi sentite meglio? Sì. Ok. Non ve lo so quantificare con precisione perché non esiste un database complessivo degli influencer e in più la definizione di influencer è molto molto legata non solo al numero di follower ma anche alla nicchia in cui si posizionano. Ecco qua, vediamo. Ecco qua. Noi abbiamo hanno fatto ricerche più di me. Abbiamo fatto qualche approssimazione. Gli influencer in Italia sono 350.000, nel 2022 il giro d'affari sui social è stato di 308 milioni, non si scherza, e nel 2023 salirà a 348 milioni, più 13%. Cioè, ma gli influencer perché fanno questo giro d'affari? Ce lo spiega Martina Ioru, che abilità hanno? Vediamo. Allora, esistono diversi tipi di influencer, ma la parte importante è che sono persone che riescono ad avere la fiducia del loro pubblico. Quindi le persone che li seguono si fidano dei loro consigli come si fiderebbero dei consigli di un amico, anche se ovviamente un amico non è. E questa cosa può avvenire per due motivi: per la vicinanza che loro vedono verso la figura dell'influencer o verso l'aspirazione che hanno di avere la stessa vita. Quindi un po' come succedeva con le celebrità della televisione un tempo e succede tuttora. Ma tutto questo avviene in modo palese oppure in modo, diciamo, più o meno riservato, se uno se ne accorge o non se ne accorge? Come funziona? Allora, per quanto riguarda la regolamentazione in Italia è molto chiara, quindi c'è l'obbligo di andare a evidenziare quando un contenuto è un contenuto commerciale.
quindi va segnalato assolutamente sempre, altrimenti si tratta di pubblicità occulta e ci sono stati diversi casi anche molto famosi di condanne pecuniarie anche abbastanza ingenti per questo. Purtroppo c'è tanta ignoranza anche tra gli stessi influencer e molti di questi ragazzi non hanno idea di come vadano gestite le cose. Questo è uno dei grossi problemi, secondo me, di questo lavoro, che non viene riconosciuto come lavoro da tutti e allo stesso tempo non c'è una chiara diffusione di quelle che sono le regole che dovrebbero essere applicate. Ecco, adesso queste regole cambiano, è vero Nicole Ronchi, editorialista di Mo Magazine? Cioè adesso... Sì, Agcom ha proposto di regolamentare, ha proposto l'iscrizione a, mi sembra, un paio di albi, ha paragonato il lavoro dell'influencer a quello di altri media legati all'audio-video, quindi queste regole stanno per cambiare, non per tutti, perché in ogni caso comunque Agcom fa una differenziazione tra i creatori di contenuti digitali, tanto per dirla in italiano, visto che la parola esiste, proviamo a usarla, non è proprio bellissima, ma proviamo a usarla, tra i creatori di contenuti digitali costanti e quelli che lo fanno una volta ogni tanto. Ecco, io tra l'altro sono un po' perplessa di fronte a questa distinzione, cioè come distingueremo un content creator che ha preso sul pubblico che lo fa per lavoro e un altro questa distinzione, va bene, questa distinzione non è chiara, ma che devono fare? Cos'è cambiato da un momento all'altro per l'Agcom? Ricordiamo che è il garante della comunicazione, cosa cambia? Ma allora, cambiano le regole legate all'engagement, legate al tipo di contenuti. Ad esempio non si potrà più sponsorizzare in teoria niente su canali reperibili da minori, a livello di gioco d'azzardo, a livello di fumo, a livello di medicina estetica, chirurgia estetica, sono tutti argomenti che verranno esclusi, ad esempio, e tanti influencer capita che ne parlino, insomma. Quindi ci sarà una regolamentazione dei contenuti come se stessimo parlando di canali televisivi. Quindi ci sono una serie di temi, di argomenti che non potranno essere utilizzati a scopo, diciamo così, commerciale e bisognerà stare molto attenti a utilizzarli. Ma intanto le novità arrivano anche dai grandi social media o social network, per esempio il fatto delle spunte blu di Instagram, per cui uno se la può procurare la spunta blu con un abbonamento, un modico abbonamento di 17 euro al mese. Che ne pensa? Che ne pensate? Martina. Allora, io in realtà sto quasi sospendendo il giudizio, nel senso che se da un lato può essere utile per tutti quei content creator, creatori di contenuti che non hanno raggiunto la spunta blu e magari hanno bisogno di un aiuto tecnico differente su Instagram, sulle piattaforme social, dall'altro rischia di portare veramente tantissima confusione, anche perché ha tutta una serie di funzionalità, tra cui mostrare prima i commenti delle spunte blu e dare tutta una serie di aiuti che possono portare veramente a confondere chi è davvero un creatore di contenuti riconosciuti, anche perché la spunta blu meritata non è una questione di follower, ma di notorietà all'esterno della piattaforma. Ecco, spieghiamo a chi non è addetto ai lavori cosa vuol dire avere la spunta blu, perché è così importante? Allora, tendenzialmente la spunta blu serve a avere una riconoscibilità di autenticità del profilo. Viene utilizzata spesso e volentieri per le persone note, proprio per evitare che ci siano degli account che svolgono attività truffaldine prendendo l'identità di queste persone, quindi cercando di ottenere magari sponsorizzazioni dalle aziende e questo genere di cose. Quindi avere la spunta blu va a certificare che un personaggio noto è davvero lui sull'account, cosa che su Twitter, ad esempio, quando è stata introdotta la spunta di verifica per tutti gli utenti, ha creato veramente il pandemonio, perché molti utenti hanno verificato a pagamento degli account finti. Ma intanto Zuckerberg, sempre lui, ha in mente di offrire agli abbonati accesso a contenuti e vantaggi esclusivi, ulteriori vantaggi. Che vuol dire questo? Che cosa succede? Ma questo va intanto a creare una non democraticità dell'utilizzo del mezzo. Già.
E se finora siamo stati abituati a utilizzare la piattaforma tutti allo stesso modo, tranne chi lo faceva per lavoro, il che aveva un senso, adesso ci sono persone che possono comprare queste funzioni aggiuntive, tra cui l'assistenza, che io trovo abbastanza sciocco, nel senso non sciocco chi la compra, però l'assistenza su un servizio dovrebbe essere la base. Se io usufruisco di un servizio dovresti darmi la possibilità di ottenere assistenza, cosa che attualmente se non a pagamento su Instagram non è. E inoltre c'è questa corsa al verificato senza capirne effettivamente il significato, perché io ritengo che la spunta blu non sia utile per tutti, ma chi vuole fare di questo social un lavoro e quindi magari ha bisogno di queste funzionalità extra, ma sicuramente a mia zia Concetta, che è seguita da 30 parenti, è più gratificazione personale dire ho la spunta blu che una funzionalità che insomma è la conferma dell'identità e quindi ti dà una certa autorevolezza nella rete. Ma Micol Ronchi, editorialista di Mo Magazine, dunque come è cambiata però negli anni la rete? Chi l'avrebbe mai detto? Doveva essere il territorio della libertà, dove tutti dovevano poter avere il diritto di esprimere le proprie opinioni, di accedere alle fonti. Adesso arrivano le regole, nel frattempo è arrivato soprattutto il business. Sì, allora io non ho sospettato nemmeno per un minuto che non si arrivasse a questo punto, sinceramente. È dei tempi di MySpace che è risultato evidente a chiunque che si sarebbero fatturate cifre enormi intorno a questo mondo. E tra l'altro ritengo anche che sia più che giusto che regolamentino questo tipo di lavoro e questo tipo di realtà. Mi chiedo se in tutto questo regolamentare, mettere i content creator sui binari, giustamente, qualcuno penserà anche a come tutelare la categoria da fenomeni orribili come l'hate speech, come la diffamazione mezzo stampa, che è qualcosa che può avvenire anche tramite il banale commento degli utenti, eccetera, eccetera. Cioè, va bene regolamentare, ma ci saranno anche delle vaghe forme di tutela o no? Se abbiamo ancora un minuto vorrei commentare insieme con voi gli ultimi due cartelli che abbiamo visto, ma sono interessantissimi. Vediamo, proviamo, ecco i compensi, tanto per capirci. Per chi ha fino a 300.000 follower, compensi più 14,4, chi ne ha più di 1 milione aumentano di 1,8 e poi ce n'è ancora un altro, mi pare, che dice tra i 300.000 e 1 milione cresce del 10%, per le celebrities con più di 1 milione viene pagato un contenuto anche 80.000 euro. Ragazzi, immagino che capiterà a Martina una cosa del genere, la pagano 80.000 euro. Lei è anche una manager degli influencer, è vero? Sì, ma ci muoviamo su cifre un po' diverse. un po' diverse, più alte o più basse? Più basse. Più basse, un po' per scelta e un po' perché, come le spiegavo prima, questi compensi variano anche in base alla nicchia di un influencer, quindi un influencer che ha tanto seguito su un prodotto che magari di cui si parla poco tende a avere un valore commerciale più alto. Bene, io direi di fermarci qui, darci il prossimo appuntamento quando avremo visto le conseguenze di queste nuove regole, se saranno applicate e che cosa cambierà in questo magico mondo degli influencer che zitti zitti si stanno facendo un sacco di soldi senza che magari tanti di noi si rendano conto. Ci fermiamo un momento e poi parleremo dell'inferno di Dante. State con noi, buongiorno. 8:31, buongiorno Sicilia, vi facciamo fare un bel viaggio nell'inferno di Dante, no, non è vero. Diamo il benvenuto a Giovanni Anfuso, regista. Buongiorno. Questa sera inizia la 5ª edizione dell'inferno di Dante, ecco sì. Perché parlavo di inferno, appunto diretto da Giovanni Anfuso, sarà messa in scena, vedete la locandina, in questo posto meraviglioso, le Gole dell'Alcantara nel Messinese, doppio spettacolo alle 20:30 alle 22, se riuscite a districarvi in mezzo a tutte quelle date e a quei numeri, perché tutti i giovedì, venerdì, sabato e domenica fino al 20
27 di agosto. È il lavoro teatrale più visto della Sicilia, è vero? Sì, al momento sì, abbiamo la certificazione SIAE e quindi siamo in grado di dire che sono 53.000 gli spettatori 53.000 che da Concerto Rock in 5 anni ci hanno seguito. È proprio da Concerto Rock, perché la cosa più bella che accade, e mi fa piacere quando questo avviene con i ragazzi, con i giovani, è vedere che vanno in sync. Quando Dante dice "e caddi", come corpo morto cade, vedete tutti i ragazzi che come fosse un concerto di Vasco Rossi, ecco, diciamolo. Mimano la scena, bellissima. Tra l'altro stiamo vedendo alcune immagini e sono già di per sé suggestive, costumi, coreografie, musiche, deve essere uno spettacolo incantevole, veramente. E chi sono i protagonisti? Allora, che sia uno spettacolo incantevole io non posso dirlo, lo dirà il pubblico e speriamo che quest'anno ci confermi con una presenza numerosa la scelta di uno spettacolo strutturato, molto strutturato. I protagonisti sono tutti, Liliana Randi che è la narratrice del Lei, che ci guida per incontrare Dante, che è Angelo D'Agosta, Salvo Piro nei panni di Luciano Virgilio, e poi Giovanna Mangiù, Francesca da Rimini, Rosario Minardi e Ulisse, Davide Sbrogiò, Ugolino, Luca Fiorino, Farinata degli Uberti, che bello, il canto di Farinata. Ma che immagini meravigliose che stiamo vedendo. Quello è Rosario Minardi. La location proprio invita, proprio, crea quasi un'atmosfera adatta. Allora, se noi abbiamo successo sicuramente lo si deve alla genialità dei produttori, Luciano Catotti e Nini Trischitta, alle bravure di Riccardo Cappello, di Nello Toscano, rispettivamente scene e costumi, e uno fa le musiche, ma diciamo il socio di maggioranza è proprio l'ambiente e le gole dell'Alcantara, è inutile dire bugie, è un luogo meraviglioso, io oserei dire onirico e metafisico allo stesso tempo. Onirico che ci fa sognare, metafisico che ci fa fare, ci porta in un'altra dimensione completamente diversa, una dimensione, oserei dire, più appartenente agli dei che non agli umani. È un posto bellissimo laddove sei accolto subito dalla più bella colonna sonora che esista nel mondo, lo scorrere del fiume sulla pietra, che è un'esperienza. Io purtroppo, o pur meglio, mi sono dovuto fermare tante notti per fare le luci, e devo dire che rimanere lì da solo mentre i miei collaboratori smanettano per le console eccetera, rimanere lì da solo, io e le gole, a guardarci insieme mentre eccola l'acqua meravigliosa di cui parlava Giovanni Anfuso, fantastico. Ero tentato di farla parlare di Macchine del Fuoco, ma con l'aria che tira direi di no, evitiamo. No, evitiamo. Perché ci sono anche queste come effetti speciali. Sì. Invece parliamo di Giovanni Anfuso, tutti lo conoscete, però ricordiamo che lui ha lavorato con i più grandi registi italiani, da Strehler a Glauco Mauri, è stata una carriera bellissima, è una carriera bellissima la sua. Grazie, io spero di sì, e per quello che mi riguarda mi auguro che il prossimo spettacolo sia sempre il più bello che ho fatto, no? Come si dice, il meglio deve ancora venire. Il meglio deve ancora arrivare. Questo qui ce lo auguriamo. Sì, ho iniziato al Piccolo a Milano subito dopo aver finito l'accademia con Giorgio Strehler. Quando sono arrivato lì ero più o meno un medico che conosce tutta la medicina, ma non ha mai visto un malato. Un insegnamento che porta ancora dentro di sé di Strehler, il mitico Strehler. Non essere mai soddisfatto, avere il coraggio di metterti e di mettere agli altri la carota davanti al naso. Cioè? Quello sempre, tentare di capire dove è arrivato lo spettacolo e cosa si può ancora chiedere allo spettacolo, agli attori, ma soprattutto a te stesso. Non accontentarsi. Mai, quello mai, e devo dire che quello è stata la più grande eredità che ho appreso in quel mitico ambiente che non è un teatro, quello è un luogo meraviglioso in cui ciò che chiedi hai, ecco, diciamolo pure. E poi lei è stata all'estero parecchio, Francia, Belgio, Germania, Argentina, Uruguay, è vero? Sì.
Sì, tantissimo. Abbiamo girato per l'Europa e per il Sud America, soprattutto con Avilanza, che è un testo che Pirandello e Martoglio hanno scritto insieme a 4 mani. E allora con il suggerimento di Enzo Zappulla e di Sara Zappulla Muscarà, ovvero dell'Istituto di Storia dello Spettacolo Siciliano, l'abbiamo messo in scena e abbiamo avuto l'opportunità di circuitare in grossa parte dell'Europa e poi appunto tanto in Sud America. Devo dire che Pirandello, che è famoso in Italia, è una carta di identità nel mondo. Questo forse non ci rendiamo conto abbastanza, è vero? In Argentina sono rimasto assolutamente sconvolto. Pirandello ha debuttato lì nel 27 con Marta Abba, e loro, che non hanno una grossa tradizione letteraria come quella che abbiamo noi italiani, si sono letteralmente appropriati di Pirandello e lo considerano un loro autore. Pazzesco. E lo studiano nelle scuole al pari, mi permetterei di dire, meglio di come lo studiamo noi. Come gli spagnoli con Cristoforo Colombo, che lo considerano roba loro, no? Sì. Cristobal Colón, esatto. È cosa spagnola. Cosa nostra. Dunque, lei è stato direttore artistico del Teatro Antico di Segesta, Ente Lirico di Abruzzo, il Bellini di Catania naturalmente, e anche direttore artistico del Teatro Stabile. No, non sono stato direttore artistico del Bellini, ho collaborato con il Bellini in tante occasioni, e poi appunto allo Stabile di Catania. Tutte bellissime esperienze. Tutte realtà, una più bella dell'altra. Dirigere Segesta è stato un sogno, è uno dei posti più belli del mondo, lo posso dire senza tema d'essere smentito. È meraviglioso. E sì, il tema della direzione artistica è un tema che mi sta a cuore. C'è un momento nella carriera di ognuno di noi in cui si sente bisogno di una casa, di un luogo in cui mettere in piedi i propri progetti, le proprie idee, le proprie aspettative. E lei l'ha trovato là? Io l'ho trovato a Segesta, l'ho trovato allo Stabile di Catania, adesso l'ho trovato nella compagnia che, guarda caso, si chiama Buongiorno Sicilia, perché la compagnia nostra si chiama Buongiorno Sicilia. Si chiama Buongiorno Sicilia. È fantastico, dobbiamo fare un gemellaggio. Assolutamente sì. Buongiorno Sicilia. Ricordiamo allora gli appuntamenti da stasera della quinta edizione dell'Inferno di Dante di Giovanni Anfuso, che è stato con noi, nelle Gole dell'Alcantara meravigliose vicino a Messina. Doppio spettacolo stasera 20:30, 22, e poi tutti i giovedì, venerdì, sabato e domenica fino al 27 agosto. In bocca al lupo, grazie per essere stato qua. Grazie a voi per l'accoglienza. Complimenti. E complimenti. E adesso ci facciamo 2 risate con Insieme. Dunque, i poli opposti si attraggono, i poli opposti si attraggono, e questo è quello che accade tra 2 città apparentemente agli antipodi, ovvero Palermo e Milano. Ed è talmente vera questa cosa che se tu vai a Milano e passeggi in Corso Buenos Aires senti parlare palermitano, senti parlare siciliano, ma la cosa bella è che adesso anche qui, se tu passeggi per Palermo senti parlare milanese, cioè in Vucciria c'è un sacco di gente, c'è un sacco di milanesi. Io prima passeggiavo in Vucciria, sentivo soltanto una lingua, sentivo "oh, monni stai a Vucciria a mangiare e bere". Ora non è più così, tu passi in Vucciria e senti ma dove si va? Ma andiamo in Vucciria a fare, ci facciamo un'ape, dai, facciamoci un'ape. L'altra volta uno correva e diceva "oh, monni stai chi se vanno fottere la peno?". Ora, questi 2 poli opposti che si attraggono fa sì che noi andiamo lì, loro vengono qui, ma a volte può capitare che quando noi andiamo là ci vergogniamo di far sentire che siamo siciliani e ci trasformiamo. Mio compare è andato a Milano a cercare lavoro, è arrivato lì, l'ho chiamato, cioè "compà, che si dice a Milano? Tutto a posto? Il tempo com'è?". "Compà, tutto a posto, non ti preoccupare, tutto a posto, qua non piove, ci sentiamo fra 2 giorni, stai tranquillo". Noi in 2 giorni ci trasformiamo, lo chiamo dopo 2 giorni: "compà, che si dice a Milano? Tutto a posto? Il tempo com'è?". Là, compare, va tutto bene, qui c'è un sole che spacca di brutto, non cade una goccia d'acqua. Pronto? Compà, vedi che c'è differenza? C'è qualche minuto milanese che ne piglia poco culo, mi sente? Se mi sente che ha fatto un colpo di 800 A. Uè, compare, ma sono io, non mi riconosci? Ti dicevo, qui non cade una goccia d'acqua. Sì, compà, ma appena scendo in Palermo ti sputo un te la faccio io, però. Oh, io veramente
Non lo so per quale motivo, ma forse perché dobbiamo ammettere che in certe cose Milano è molto più educata di Palermo. Se a Palermo entri in una banca senti una gran confusione di gente che parla per i fatti suoi, alza la voce, a Milano no. A Milano entri in banca, c'è un'educazione. C'è stato un signore, quando io sono andato in banca a Milano, che mi ha scioccato, mi ha dato una lezione di vita. Questo si è messo davanti a me a fare il suo turno, ha aspettato il suo turno. Quando è arrivato il suo turno è andato lì, davanti alla cassiera, ha preso una borsa, l'ha aperta e a bassa voce ha detto: signora, questa è una rapina. Metta tutti i soldi in questa borsa e nessuno si farà male. Ma con un'educazione, che chi dei piccoli ciretti con tutto il cuore ci riette. E noi da questo dobbiamo imparare, questi due poli opposti che si attraggono fa sì che noi per qualunque cosa, sì, ci confrontiamo con Milano. Qualunque. Oh, hai visto che bella giornata di sole? Esatto, no? Come a Milano. Oh, qua si mangia bene e si paga poco. Esatto, no? Come a Milano. Oh, questo panettone al pistacchio, un sepolle vari in mucca. Esatto, no? Come a Milano. Ma che si dice? Panettone, dolce tipico milanese. Vero è. Ma se il pistacchio non glielo mandiamo noi da Bronte, se lo possono mangiare schitto, se lo possono mangiare. E forse alcune cose dobbiamo ammetterlo, non lo so, ma alcune cose dobbiamo ammetterle, perché se qualcuno delle nostre parti sta male, noi diciamo immediatamente: oh, mi raccomando, non ci fare mettere le mani sopra qua, perché qua i dottori sono cane. Poi te lo là fuori. Dove per là fuori noi intendiamo una sola città, che è Milano. È come se per noi non esistessero altre città, Genova, Parigi, Londra, Firenze, niente. Per noi esiste solo Milano. E allora se qualcuno sta male, noi che cosa facciamo? Subito ci mettiamo lì al computer, online, facciamo il biglietto, prendiamo l'aereo, voliamo, arriviamo a Milano, scendiamo a Linate, prendiamo il taxi, paghiamo il taxi che ci porta in albergo, paghiamo l'albergo, aspettando il nostro giorno di prenotazione. Quando è il nostro giorno prendiamo il taxi, paghiamo il taxi che ci porta in ospedale. Arrivi in ospedale, ti fai il turno, picchi a Milano, tu in nuto fai comunque in nuto, aspetti il tuo momento, e quando è il tuo momento è il primario in persona che apre la porta e dice: prego, si accomodi. Tu entri e dici: dottore, io parlando con lei ho venuto a Milano perché io non mi fido dei medici siciliani, perché quelli sono cani. Che fa? Mi può visitare lei? E lui: signore, lei ha fatto benissimo, si ne che se caga controllo io. Dottore, mi scusi, ma perché lei di dov'è? E Monreale, c'è cosa? Non fosse cosa resarci in mano. I poli opposti si attraggono al punto che anche una persona buona può essere attratta da una persona che ne parla male di quella persona lì, che proprio la schifa. Ed è per questo motivo, secondo me, che spesso al sud siamo stati attratti da personaggi tipo Salvini. Perché? Perché anche una persona buona può essere attratta da un minchione. Stefano Piazza. Insieme show stasera alle 21:30 da non perdere. Adesso ci colleghiamo con Marco Amato che starà gustando il suo caffè, eccolo lì, beato lui. Ciao, buongiorno. Buongiorno Sicilia, buongiorno Michele, buongiorno Angelo. Buongiorno. Oggi chi prendi di mira, Marco? Allora, oggi prendo di mira, tra virgolette, una bellissima ragazza che è stata anche lanciata da Antenna Sicilia e che è cominciato proprio con noi. La ragazza in questione è in dolce attesa ed è la bellissima Diletta Leotta. Diletta Leotta sta con Loris Karius, che è il portiere del, se non vado errato, del... non lo ricordo. Nessuno di noi se lo ricorda, nessuno di noi se lo ricorda. Vai avanti. Del Newcastle, grandioso, perfetto. Dunque, è assordito sui social ultimamente dicendo che il suo Ken è il migliore, proprio sull'onda di Barbie, eccetera. La cosa che caratterizza più la coppia è questo dolce amore molto esibito sui social. È la dolce attesa di Diletta, che tra l'altro produce anche un
podcast in cui con la sua voce su Spotify racconta di tutte le insicurezze di una mamma primipara, che sarebbe infatti il Mamme Dilettanti. È una cosa molto interessante, dolcemente Diletta cerca di fare capire quali sono le ansie e l'impreparazione normale e naturale di una donna che diventa per la prima volta mamma, anche perché quando nasce un bambino non nasce solo un bambino, nasce anche per la prima volta una mamma. Diletta è una leonessa e a proposito di mamme, le leone sono le mamme tra le più forti e feroci dello zodiaco, capaci di tutto per difendere i propri cuccioli e per difendere l'amato bene e la propria famiglia. Carius è un gemelli, la coppia gemelli-leone è una delle più funzionanti dello zodiaco, proprio perché la dialettica e la ridancianità dei gemelli fa ben il paio con la centratura assoluta del leone. Aria e fuoco, un po' come raccontava Sprazzi anche negli altri collegamenti, la chimica e la fisica del zodiaco hanno una dialettica fondamentale: l'aria e il combusto, il fuoco e il comburente, e anche lì chimicamente si alimenta l'un l'altro. Gli stimoli sono assolutamente reciproci, anche se l'aria rimane sempre più libera. Infatti Carius ha deciso di rimanere nel Newcastle e di stare anche un po' più lontano dalla famiglia. Centrata e sicura di sé come una leonessa, Diletta prosegue con la sua carriera e fa anche della sua maternità una maniera comunicativa. Ottima la configurazione zodiacale che vede il nascituro o la nascitura protagonista di questo bellissimo evento, proprio perché nel periodo del leone nascono fondamentalmente delle personalità molto insigni. Ecco, negli ultimi collegamenti abbiamo parlato di tanti leoni e leonesse. Bene, auguri alla coppia e a tutti i leone che in questo mese festeggeranno il compleanno, ma non solo, che si aspetteranno delle notizie molto interessanti per quello che riguarda il lavoro e le trasformazioni familiari. Benissimo anche gli Aria, Gemelli, Bilancia e Acquario hanno terminato dei compiti veramente gravosi e importanti, evolvendo. Questo periodo invece per i Terra può essere un periodo di rallentamento, quindi Toro, Vergine e Capricorno sono ancora alle presse con delle cose da fare e da portare a termine, anche se il Capricorno ha in più l'amore dalla sua. Gli Acqua sempre dolcissimi, Cancro, Scorpione e Pesci. Il Cancro sta puntando tutto sul lavoro, mentre lo Scorpione riesce ad avere anche delle buone prospettive creative per tutto quello che riguarda la sua visione delle cose. Lo Scorpione è molto ascoltato e carismatico in questo momento. I Pesci viene riconosciuta la loro generosità, il loro senso incredibilmente protettivo. In amore e negli affetti gli Acqua trionfano sempre. Buona giornata a tutti. Buona giornata a te Marco, grazie, naturalmente buon caffè. Allora, adesso diamo un'occhiata ancora a un quotidiano? Sì, stamattina ho visto questa notizia che interessa a tutti noi, Michele. Prezzi bloccati, questa è un'idea che il governo sta mettendo su, vicino all'accordo salva spesa fra governo e filiera agroalimentare su alcuni beni di largo consumo, su cibi, diciamo dai cibi ai prodotti per l'infanzia. Verrà esposto un logo che avviserà i clienti dello stop ai listini e sarà attivato da ottobre fino a dicembre. Perché tutto questo? Perché lo zucchero è aumentato al 54%, il riso del 39%, quasi 40%, il latte del 30%, i formaggi del 27%, insomma ci sono stati aumenti incredibili. Allora noi troveremo fra non molto questo logo anti-inflazione. È un carrello tricolore con la scritta trimestre anti-inflazione, un logo scelto dal Ministero per diciamo, il Made in Italy per la campagna contro il ministro Urso che sta facendo questa campagna. Durerà da ottobre a dicembre, servirà, speriamo di sì, in qualche modo. Ci sono aumenti spaventosi che hai letto tu, quindi. A bloccare gli aumenti e speriamo che da qui alla fine dell'anno insomma si possa calmierare un po' la situazione. Quando vediamo questo carrellino tricolore significa che il prezzo è bloccato.
Bene, speriamo allora. Adesso vediamo che cosa è successo qualche anno fa, il 27 luglio. Nel 1299 il conduttore turco Osman per primo ha invaso Nicomedie, dando così inizio al regno ottomano, che 3 secoli dopo è stato a un passo dall'invadere l'Europa. Il 27 luglio, siamo nel 1452, a Vigevano nasceva Ludovico il Moro, fu duca di Milano, di Bari, signore di Genova e per 50 anni arbitro di tutto ciò che avveniva nella penisola italiana. Sempre il 27 luglio, ma del 1794, la Convenzione Nazionale, cioè l'organo che governava la Francia, ordinò l'arresto di Maximilien Robespierre e l'inizio della fine della Rivoluzione francese. Rimaniamo in Francia perché nel 1830, il 27 luglio, eccoli qua, guardateli, i parisini insorgono per spodestare Carlo X che stava cercando di restaurare l'Ancien Régime. Dopo 3 giorni di battaglia riescono nel loro intento dando vita alla monarchia di luglio. 30 anni dopo, nel 1860, i garibaldini, guidati da Giacomo Medici, il 27 luglio liberano Messina. 27 luglio 1890, Vincent van Gogh, ormai travolto dalla follia, si spara al petto e dopo 3 giorni di sofferenza e di agonia è morto poi in Provenza. 27 luglio 1929, una giornata molto importante perché viene firmata la Convenzione di Ginevra che regola tra le nazioni il rispetto per i prigionieri e le vittime di guerra. Il 27 luglio del 1940 è il giorno del debutto del coniglio più famoso del mondo, lo state vedendo, Bugs Bunny. Ma purtroppo il 27 luglio è anche una data dolorosa da ricordare per quello che avvenne nel 1993. 3 autobomba, una a Milano, 2 a Roma, esplosero quasi contemporaneamente poco dopo le 23. La mafia colpisce. A Milano le vittime sono 6, a Roma per fortuna non ci sono morti, solo gravi danni e 2 basiliche, danneggiate. Adesso vogliamo ricordare una cantante, non Sinéad O'Connor, morta prematuramente ieri, che ci ha fatto compagnia negli stacchi di tutto il programma di Buongiorno Sicilia di oggi. In realtà ci vogliamo occupare di Madonna con un sorriso e un po' di nostalgia, perché è nata il 27 luglio del 1983. Per la verità è la data dell'uscita del primo disco di Madonna, non che lei sia nata nell'83. Il primo disco si intitolava appunto Madonna. Allora a domani, mentre ascoltiamo le note del primo grande successo della cantante americana tratta da quell'album che si chiama Lucky Star. Buona giornata, appuntamento a domani, ciao con Madonna, buongiorno Sicilia. A domani.